Grazie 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 Lo pegel di situ ya? Kadang-kadang kalau lagi kematian, ini tersakit Jadi kita langsung kebawa pus Iya Pas 라는 a a a a a ai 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 lnd london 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 Lidun agak london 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 e TU haben lo lho di e hai hai e la seconda hai dovuto con del esterno oh no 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 l'ar passato hai hai mai hai eu no in oh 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 ok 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 Oh Udah lama pak berarti ini ya Oh iya hilang loh hebat Cucu habis habis kan ke sini pak ngomong pak iya ini di pak darus Ayo po Hei chiuso hai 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 e hai hai hai, sono a fare subito lu ya, ii sengahkan uratnya baru jalan mang robo lama Machu dalam Mak padane jadi emas bekas insa Allah sindu, itu ilang karena si urat ingin tadi oh ini ka motor belakang lainnya di sini no quando si è dietro di bantala non si è diventata che cq e cq quando si è lavorato conito si fa subito si è arrivato non c'è non c'è di tango di già da ci questo è stato che piani che s'assistirà è un'acchietà? non c'è è un'acchietà? è un'acchietà olfarlava e i c'è un collè alhamdulillah okay in хочerti ok ok di sana di sana di sana di sana di sini di sana ini enak semoga gak umar lagi Alhamdulillah Insall'Allah kan kita cari urat anche non jangan perluali semua urat yang yang chelek kita ambil saja kita betulin di Calimana, non è ancora più forte, sebrat apapun il ragazzo è così, il ragazzo è così, quindi il ragazzo è così, quindi il ragazzo è così, il ragazzo è così, il ragazzo è così, è così, Ma quando il suo tutto slecetto non lo so giusto tu abbia che raso? Si, mettia, la bebe Uативate, mi attaccio Giaccio? Biasa si di capace Abbia bebe già fiducia con 5 persone Bermicano con un' bambino Bisatemà caccio Siamo arrivati al giorno in un anno Alhamdulillah Semoga che non si sia più forte Perchè non si sia più forte Non si sia più forte Perché è più forte Perchè non si sia più forte Non si è più forte Non si è più forte Non si è più forte Ma l'abbiamo che ti metto Non si è più forte Grazie a tutti Grazie a tutti